è capitato che tamassi è capitato che tamassi è capitato così che pensassi a te per un secondo in più del mio dovuto che vedessi luce dove non c'era e speranza in una candela è capitato che tu fossi pioggia di novembre parole mai pronunciate illusioni solo abuzzate non che lo avessi amore mio non che lo avessi quest'amore ma è capitato che tamassi per farmi del male e litigare con una coscienza che non sa perdonare comprendere accettare che non sa cedere e guardare là dove finisce il mare è capitato che tamassi non volevo ma è successo grazie